Non finisce un cazzo, non finisce un cazzo, la palla è in balza di merda, mettiamoci sempre il corpo adosso, non ci facciamo scavalcare la palla, non voglio vedere gente col girino così la palla che li passa sopra, col corpo adosso, mettiamo la prima palla in balza la palla. Raga non aveva fatto niente per caldo, niente, non è venuto niente per caldo, ragazzi senti gli appoggi scemi al centro campo perché è incontrollabile.